Il vicino Totoro, Totoro Tu ti chiami Totoro, non è vero? Papà, Mei dice di aver incontrato un Totoro qua giù Con una bocca fatta così Il vicino Totoro, Totoro Totoro, Totoro Se mai tu lo incontresti Ti sganni, la gioia ti verrà Lui a te la porterà Il mio vicino Totoro Dal 10 al 16 agosto al cinema